Buongiorno da Portoviro, c'è un nuovo studio qua in questa città del Basso Polesine dove un giovane, Davide Girotti, si è messo in gioco ed ha aperto questo laboratorio accogliente, importante, dotato delle più moderne strumentazioni dove si realizzeranno tatuaggi artistici. Conosciamo il protagonista, Davide, e chiediamo al sindaco di Portoviro perché in tanti scelgono la sua città per investire. Davide che apre un negozio a Portoviro, che si mette in gioco, tatuatore ormai consolidato, hai lavorato con un sacco di tatuatori famosi, a Comacchio, Rovigo eccetera, poi ti metti per conto tuo. Come mai questa scelta? Ho deciso di mettermi per conto mio perché secondo me intanto Portoviro è un bel paese, è sempre stato il tatuaggio una cosa che mi ha sempre attirato, e dato che fin da piccolo ho sempre disegnato e l'arte mi ha sempre suscitato qualcosa di bello e ho visto che era una mia propensione, ho deciso di mettermi in gioco in questo mondo e vedo che mi sto trovando. Esci da studi, hai fatto liceo artistico, quindi hai seguito corsi importanti. Il tatuaggio secondo te sarà la tua definitiva scelta artistica oppure hai qualche altra idea anche? No, sarà la mia scelta definitiva, almeno credo, dopo non si sa mai nella vita, però questo è il mio obiettivo e che mi sono posto e quindi per adesso l'ho realizzato e quindi portiamolo avanti. Inaugurazione a Portoviro di un'altra attività, naturalmente col sindaco e un paio di assessori, l'assessore Tessarin, l'assessore Capanna e la consigliere Gennari. Qua aprite un locale ogni settimana, come mai? Perché Portoviro è una città assolutamente attrattiva per il commercio e questo ci riempie non solo di orgoglio ma soprattutto ci fa ben sperare, anche perché oggi ad aprire una nuova insegna è un giovanissimo che ha fatto della sua passione il suo mestiere, quindi gli auguriamo naturalmente tanto in bocca al lupo e, come ho detto prima, l'amministrazione supporterà sempre queste persone coraggiose. Ecco, io in un'intervista all'assessore Tessarini ho detto centro della Movida a Portoviro, però anche centro delle attività commerciali, industriali, e questo ne fa specie. Complimenti sindaco. Allora, naturalmente Portoviro si presta agli investimenti perché logisticamente è strategica, però è anche vero che più la animiamo, più creiamo movimento, più creiamo, come si suol dire, movida, e più risultiamo attrattivi e attraenti per i turisti o per gli investitori che ci vogliono venire a trovare. Come ho già detto in altre occasioni, se noi riusciamo a rendere questa città viva e farla tornare all'antico splendore, le attività commerciali non possono far altro che trarne beneficio, ed è sicuramente una bellissima cosa che Davide abbia scelto Portoviro per venire ad aprire la sua attività. Portoviro altro non è che il centro del Delta del Po. Si è addormentata qualche anno, un pochino come tutte le province d'Italia, ma adesso siamo pronti a tornare agli antichi splendori. Allora, l'ultima cosa, spiegami questo logo qua com'è. Questo logo è un acronimo, sarebbe una scritta, ovvero Davide Girotti ci sarebbe scritto. È da leggere le lettere in un certo ordine e allora si trova la soluzione. Però così dovrei andare dentro per fartelo capire meglio. Però lo scopriremo solo vivendo. Esatto.